Louder, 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 let me hear the fucking bass L'ho capito dopo questa, cioè, come ho fatto a non prendere i netshot quello? Impossibile, non l'ho mancato, l'avete visto pure voi Ah, ok, ma allora sei proprio imprendibile in netshot Non l'ho preso, cioè, è allucinante sta partita, mamma mia, non ti dà una cazzo di kill però, cioè, incredibile Non l'ho preso, non l'ho preso, vabbè, dai Due netshot, no, zrae, no, cavolo, se lo prendevo in testa qua lo potevo Faccio una clip, vabbè, clip del cavolo, però Triple feed, ma quarto non è mai vicino, no? Lui sa dove sono, no? Questa è la cosa che ho di sto gioco, no? Sembra che loro lo sappiano davvero dove sei Headshot, headshot No, nel corpo No, vabbè, dai Questa è sfiga, però Headshot, no, ho mancato Sì, quello sto facendo il 36.5 Chi sei? Può provare una clip qua? La sento I feel the clip Su BNG la farò minimo, se la faccio Uno Due Tre Quattro Ok, quad feed Finalmente una clip In live Finalmente Uno Due Oh! Potrò fare quad feed ancora, oddio! Tipo mia sorella che urla, mio fratello che dice non urlare perché sto registrando il video E magari pensano che non mi accorgo di niente Invece sentirà tutto Sentirete mia sorella urlare Sentirete mio fratello che BNG affilato Fai con su di me Cioè io non gli ho sparato perché ho detto Vabbè Lasciamolo fare Il mio clan Vedete voi Anche se non penso potesse tenere quella clip Cazzo Peccato Se la faceva io ero davvero contento per lui Era collateral Uno Due Tre No! Peccato, peccato Headshot Headshot No! No, no Vabbè, cazzo Uno No, porca troia Come avete visto all'inizio del video Ho messo una nuova intro Che è la mia intro E me l'ha fatta Boy Che era un Editore di BNG Che però è uscito tipo anni fa Lo conoscevo da quando ero uscito dagli Airflex Perché eravamo entrati negli aero Tutti Con l'altra Headshot Prima volta che mi capita in My History Cazzo Se c'era il terzo Headshot O l'acqua di Headshot lì Piangevo tantissimo Comunque si ha Appena iniziato a fare intro Cioè Ha fatto diverse prove E Oh, è bravino Mi è piaciuto davvero l'intro Quindi Passate anche da lui Metterò il canale in descrizione Uno Due Tre Nooo Mio Dio Ma avete visto C'era tripla line up là dietro E l'ho mancata completamente Uno Due Tre C'era il quarto Perché l'ho visto il quarto Uno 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 Terri era qua Come è andato Uno Due Sponatemi Sì Sì No No Va bene dai Il commentario di oggi è finito Spero vi sia piaciuto Ho filato tantissimo Ho fatto anche una clip Quindi Dai Stavolta Me lo metti un like Quindi Vi saluto Vi ringrazio Passate alla fanpage Come avete fatto l'altra volta E Alla prossima Bella